Ecco fatto Toy Story 3 Sì, questo è Toy Story 3, la grande fuga Saldi, saldi, saldi Hai un appuntamento con la giustizia, a parte il guercio Non passa sceriffo, sono un uomo sposato Aspetti la guercia Mi sa che l'è caduto qualcosa, signore Jesse Arrenditi, Bard, sei arrivato al capolinea Questa è un'uscita di scena esplosiva Oh no Scusate se mi lascio ma la macchina è arrivata Ovvero il parco di sceriffo, a te la scelta Tieni come il vento, pulsai Tienilo così Svetlaloni! Svetlaloni! No! Svetlaloni! Ok Starko... Ce l'ho fatta prendere il treno! E adesso prendiamo i criminali! Verso l'infinito e oltre!